Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Richiedi al tuo negoziante di fiducia i prodotti del mercato agroalimentare della Sardegna. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Siamo nella sala consigliere del Comune di Cagliari, il Lanci Cambiapelle, ho qui alla mia destra Alberto Urpi, alla mia sinistra Emiliano Deiana. Una risposta concreta, rapida, in un momento difficile a quelle che sono le esigenze dei comuni sardi. Alberto Urpi, qual è lo stimolo, qual è la ratio di quello che avete appena stabilito oggi? Lo stimolo è quello di coinvolgere tutti quanti i sindaci e gli amministratori locali della Sardegna e lo stimolo è quello di avere un'ANCI più forte, un'ANCI unita che sia al fianco dei comuni, dei territori e degli amministratori locali. Emiliano Deiana, qual è la sua sensazione? Avete fatto un passo importante, politico, istituzionale, di concretezza? Sensazione di un accordo che è stato fortemente voluto in queste settimane. Abbiamo fatto 3 assemblee di sindaci, tutte votate all'unanimità, abbiamo fatto una modifica statutaria che va oltre la contingenza. Il prossimo Presidente basterà prendere un voto in più e lo avremo in giornata, non come nelle ultime 2 volte che ci sono state delle scie polemiche perché non si sono raggiunti determinati quorum che prevedevano lo scorso statuto, ma la sostanza vera è politica. Noi abbiamo preferito e preferiamo traslare l'elezione del prossimo Presidente dopo le elezioni regionali per non avere influenze della politica regionale sulle nostre elezioni e mantenere l'autonomia dell'associazione in maniera puntuale, come sempre è avvenuto d'altronde, però le fibrillazioni di queste settimane non ci avrebbero fatto bene. Un'ultima cosa Alberto Urpi, un obiettivo, il più caro, il più sentito anche umanamente da primo cittadino ai suoi colleghi sardi. Che i sindaci siano messi al centro del ragionamento politico sardo nazionale, che i sindaci siano messi al centro e sostenuti nelle difficoltà, ma anche messi al centro per l'opportunità che rappresentano come protagonisti del territorio, i sindaci, gli enti locali, gli amministratori. Emiliano, stessa domanda, qual è un obiettivo da raccontare immediatamente in 10 secondi agli altri sindaci sardi? Che da oggi tutte le emergenze che ci sono, alla povertà, al contrasto allo spopolamento, alla sanità territoriale, all'istruzione, non solo saranno al centro ma avranno una linfa e un vigore ancora maggiore. Guardo Tocco, Presidente dell'Assemblea Consigliere del Comune di Cagliari, che ospita i sindaci che determineranno un nuovo futuro o comunque una nuova struttura di quello che è l'Associazione Nazionale dei Comuni. Qual è il suo punto di vista? Beh, intanto è una cosa molto importante che siano qui a Cagliari nell'ora consigliare perché è la massima istituzione cittadina. I sindaci hanno bisogno di essere uniti, di essere rispettati per il lavoro che fanno, soprattutto in un periodo come questo dove c'è veramente un colpo di mano particolare, quello che stiamo ascoltando e stiamo sentendo chiaramente nei confronti di chi affronta tutte le giornate come loro, quindi è necessario che giornate come queste abbiano veramente un'istituzionalità che possa chiaramente dare a loro il centro del protagonismo dei comuni e soprattutto nella nostra Sardegna. Si arriva a una sorta di doppia presidenza, anche qui le chiedo cosa ne pensa. Ma io devo essere onesto, qualche dubbio ce l'ho onestamente, però potrebbe essere anche la svolta decisiva, quindi è chiaro che è necessario che ci sia intanto una mentalità univoca tra di loro e ci sia chiaramente una condivisione, perché senza la condivisione non si va da nessuna parte. Staremo a vedere, noi siamo qui per questo, oggi li ospitiamo con molto piacere, Cagliari è lieta di ricevere tutti i sindaci della Sardegna.
Antonino Muzzitu, sindaco di Decimo Puzzu. L'ANCI è molto importante per le territorialità, per le municipalità. Quali sono i principali benefici, diciamo, da questa ristrutturazione, nati nell'assemblea che si è tenuta nell'aula consigliare del Comune di Cagliari? Ma io dico sempre che i problemi per tutti i comuni sono sempre gli stessi e quindi queste differenze tra sinistra, destra e centro, diciamo che per quanto riguarda le nostre municipalità non esistono. Quello che serve a un comune amministrato dal centro-destra sono le stesse cose che servono ai comuni amministrati dal centro-sinistra. L'importante è che la nostra organizzazione si faccia portatore dei nostri fabbisogni, delle nostre istanze a livello nazionale, per far presente che anche la Sardegna deve essere rappresentata in maniera degna, perché ci aspettiamo anche a livello nazionale che venga riconosciuto alla nostra isola il peso che esso merita anche a livello di comunità europea. Quando lei rientra a Decimo Puzzu e deve raccontare la giornata ANCI, cosa dice ai suoi assessori e cosa dice il Consiglio? Ma noi raccontiamo intanto quello che è successo nelle nostre assemblee, quali sono state le istanze, i problemi che abbiamo fatto presente e quello che l'impegno che c'è stato da parte della Presidenza, da parte della Giunta, affinché queste istanze, questi problemi che noi rivendichiamo vengano portati al più alto livello possibile. Paola Casula, sindaca di Guasila e componente del direttivo regionale dell'ANCI, l'Associazione Nazionale dei Comuni. Qual è la sensazione? Siete andati verso questa doppia presidenza. Se lei dovesse trasmettere la sua opinione ai cittadini, quale sarebbe? Allora, l'obiettivo di questa, chiamiamola operazione, ma anche di momento di sintesi, è quello di allontanarci dalle fratture nella comunità dei sindaci e delle sindache. Stiamo vivendo momenti molto complessi per le nostre realtà, affrontiamo problemi che ci mettono in prima linea di giorno in giorno ed è giusto che ci sia una coesione, che l'ANCI Sardegna sia un ente che possa rappresentare tutti i territori con la voce dei loro sindaci, e questo momento è un momento finalmente di sintesi dove si mette da parte la frattura dell'ultima assemblea congressuale, dove c'è stata insomma una non elezione, una scelta o non scelta politica del Presidente. Invece noi oggi vogliamo mettere come primo obiettivo il benessere delle nostre comunità, mettere da parte l'aspetto politico che comunque fa parte sempre delle nostre vite, ma in certi momenti è giusto che si faccia coesione, sintesi e che insieme i sindaci possano rappresentare quelli che sono i bisogni delle comunità. Le chiedo, se lei dovesse raccontare, traducendole in cose concrete nella quotidianità dei suoi concittadini, quali temi direbbe che sono stati agevolati da questa vostra ristrutturazione, chiamiamola così? Allora, intanto come ANCI Sardegna noi veniamo da un momento difficile dove abbiamo affrontato di giorno in giorno tutta la gestione della pandemia. Quindi ci siamo resi conto che c'è bisogno di una presenza costante, perché i sindaci, anche e soprattutto i nuovi eletti, hanno bisogno di un supporto. Oggi abbiamo temi come quelli dell'assalto ai parchi eolici, che comunque sta rappresentando un problema per la gestione sia delle sensibilità delle nostre comunità, ma anche per i nostri uffici e per la giustizia che deve essere riservata alla nostra Sardegna. Temi come la sanità territoriale, che comunque stanno affliggendo i cittadini e le cittadine che hanno difficoltà ad avere anche un minimo servizio nel proprio territorio, e tante altre battaglie che stiamo di giorno in giorno affrontando, per le quali serve essere uniti. Stefano Ani, sindaco di Nuraminis, con un ruolo importante all'interno dell'organizzazione ANCI. Se lei dovesse spiegare ai suoi concittadini quali benefici porta aver ristrutturato, chiamiamo così, l'ANCI Sardegna, l'ANCI regionale, cosa direbbe? Beh, direi ai miei cittadini che l'ANCI rappresenta comunque la parte della pubblica amministrazione dell'Associazione Nazionale dei Comuni, che va a concordare insieme alla Regione quali sono gli stanziamenti per gli enti locali. E un altro aspetto è che l'ANCI si fa carico anche dei problemi che arrivano dalle piccole comunità, che noi come sindaci ogni giorno andiamo a riscontrare. Quindi l'ANCI è il portavoce forte delle pubbliche amministrazioni, e in Sardegna, dove ci sono comuni soprattutto piccoli, è bene che ci sia un'associazione che rappresenti i problemi delle comunità. Ecco, se dovessimo, sono tanti i problemi, però se lei ne dovesse
e nucleare 2, 3, quali sono i più importanti per Nuramini? Stiamo sul suo territorio. Beh, diciamo che il problema principale oggi è il personale. Noi abbiamo il personale che migra da un comune all'altro e in pochi mesi non riusciamo a avere stabilità all'interno degli uffici e quindi ciò che ne risente è il servizio ai cittadini. Il problema principale è soprattutto quello, non avere continuità all'interno del personale nei comuni. Un altro tema che può essere molto sentito dai suoi concittadini, quale può essere? Beh, l'altro tema sentito dai nostri concittadini sono comunque la puntualità nei servizi, che difficilmente noi riusciamo ad erogare, perché è anche difficile da spiegare al cittadino che la spesa pubblica deriva da un insieme di problematiche che non dipendono esclusivamente dall'amministrazione comunale, ma c'è lo Stato, c'è la Regione, quindi i ritardi non sempre sono dovuti all'amministratore pubblico, all'amministratore comunale, ma purtroppo è dovuto anche al carico di burocrazia che investe i nostri enti. Avete raccontato una storia che è stata già messa in piedi su scala nazionale, la copresidenza che abbia un unico obiettivo, far star bene, dare garanzie, diritti e responsabilità ai comuni sardi. È davvero così? Sì, è davvero così e rafforza l'associazione che deve tutelare i comuni sardi, la rende più forte, più partecipata, più unita e più autorevole. Quando lei prima parlava delle tematiche che invadono le scrivanie dei sindaci, chiamati a giustificare il prospetto di un'abitazione di un cittadino, ma totalmente esclusi da un processo che riguarda ad esempio la transizione energetica, ecco, in che modo l'ANCI, che ha cambiato pelle della doppia presidenza, può essere utile ai suoi colleghi sindaci? L'ANCI con la doppia presidenza abbraccia tutti i sindaci della Sardegna, li coinvolge maggiormente e li difende. E li difende nel dire che l'amministrazione locale deve essere centrale nelle scelte di quel territorio e questa transizione energetica che è in piedi a livello nazionale non coinvolge i comuni sui grandi impianti e questa sarà una battaglia dei comuni per far sì che ogni ente locale sia protagonista nella scelta del proprio territorio e l'ANCI sarà al fianco di tutti i sindaci per ribadire questo. Se lei dovesse raccontare cosa è accaduto nell'aula consiliare del Comune di Cagliari il 21 settembre, giovedì 21 settembre, come la racconterebbe? Venite da una modifica statutaria che è accaduta nell'Assemblea di Arborea. Ecco, come racconterebbe questo percorso storico-istituzionale? La racconterei come una strada di mano tra tutti i sindaci della Sardegna, un patto dei sindaci. Il vero patto dei sindaci è la voglia di stare insieme e le modifiche statutarie e le votazioni che davvero fanno sì che si passi dalle parole ai fatti. I sindaci insieme, i sindaci uniti, un patto per la Sardegna, il patto dei sindaci. Lei prima ha sottolineato quanto fosse importante in un momento politico, sociale ed economico così delicato, così frastagliato, trovare tra di voi una sinergia, trovare tra di voi un obiettivo comune, che poi magari verrà messo in gioco dopo le elezioni regionali. Anche questo le chiedo, lo spieghi a un suo concittadino. È stata una transizione difficile per quanto riguarda l'ANCI e l'accordo tra i sindaci, ma i sindaci si sono a un certo punto resi conto che stare insieme è un valore davvero inestimabile rispetto alle divisioni e rispetto alle politiche di parte. Ecco. Quindi lo stare insieme rende ogni comune della Sardegna più forte, perché ogni comune potrà trovare in un ANCI unito una spalla e un alleato nelle battaglie che tutti i comuni affrontano ogni giorno, che riguardano l'energia, l'abbiamo detto, la sanità territoriale, i trasporti, la viabilità, piuttosto che anche la questione dell'organizzazione delle autonomie locali, i dipendenti, la forza economica di ogni ente locale. Quando avete deciso con Emiliano Deiana di dare vita a questa nuova vestigia di grande forza e importanza, cosa vi siete detti? Avete messo anche nel conto quali potrebbero essere i contraccolpi politici di carattere il mio orticello è migliore del tuo? Sì, l'abbiamo messo in conto e non abbiamo assolutamente paura, anzi siamo convinti che i pochi che erano un po' riottosi, un po' contrari a questo accordo l'hanno fatto proprio perché avevano paura loro di questo accordo forte tra amministratori, tra sindaci e tra i protagonisti dell'ANCI. Quindi la paura è degli altri, non è la nostra. Lei ha parlato, preferisco ci sia
un errore fatto in comune che non delle posizioni divergenti che possano nuocere alla qualità della politica che i comuni sardi possono esprimere e che trovano responsabilità, diritti e doveri e opzioni nell'ANCI. È davvero così, questo passo importante porta a un'ANCI più forte, porta a un'associazione che in un momento particolare della politica regionale non solo necessita di avere queste prerogative. Ma ho utilizzato un paradosso: è meglio sbagliare tutti insieme che avere ragione per conto proprio. Noi abbiamo pensato che nella fase che si avvicinano alle elezioni regionali le fibrillazioni sarebbero state tante e troppe da mettere a rischio anche l'unità non solo formale ma sostanziale dell'associazione. Noi abbiamo pensato di rinviare l'elezione del prossimo presidente di ANCI Sardegna dopo le elezioni regionali, 45 giorni dopo, con una modifica statutaria che consente che quello stesso giorno chi prende un voto in più diventa presidente. È una modifica sostanziale ed era necessaria l'unanimità per poterlo fare, l'unanimità politica da questo punto di vista. Quindi pensiamo di aver fatto la cosa giusta nell'interesse dell'associazione, dopodiché le polemiche le lasciamo all'esterno. I comuni sardi hanno da questo vostro rinnovato accordo hanno quel che si aspettano, ci sono delle tematiche particolari, lei ha accennato ad esempio alla transizione energetica, quindi al fatto che ci siano delle situazioni di forte contrasto e che mettono in difficoltà i primi cittadini. Che messaggio raccolgono? Raccolgono l'impegno di tutta l'associazione e di tutto il gruppo dirigente dell'associazione, la sanità territoriale, le politiche di contrasto alla povertà e all'emarginazione sociale, la questione della transizione energetica giusta e rispettosa delle comunità, del paesaggio e dell'ambiente, l'istruzione e la formazione. Noi abbiamo tassi di dispersione e di abbandono scolastico che sono assolutamente non degni di un paese civile. Noi pensiamo che queste siano le grandi difficoltà che affronta tutta l'Italia, la Sardegna, e ha necessità del nostro contributo, un contributo che sarà sempre propositivo al di là di chi governa pro tempore la regione autonoma della Sardegna. Lei ha citato in precedenza una sorta di percorso storico, i presidenti che hanno gestito l'ANCI. C'è una storia, c'è una tradizione che adesso vi portate appresso e volete mettere in pratica, mi veniva a raccontare, ma mettere in pratica per le buone cose che può fare un'amministrazione, una municipalità, quali sono? Quando c'erano partiti strutturati l'associazione veniva guidata in maniera unitaria. Adesso i partiti sono ognuno per i fatti propri, frammentati, con eccessive frammentazioni anche personalistiche. Noi abbiamo voluto andare in controtendenza. Non ci siamo voluti tirare indietro quando c'era da affrontare un confronto democratico e abbiamo invece promosso un accordo unitario nel momento e nella lettura politica appunto del momento, delle difficoltà del momento. Chi ha avuto ragione e chi ha avuto torto, questo lo diranno i prossimi mesi. Con Alberto Urpi si realizza una sorta di, lo chiamiamo gemellaggio, no? Mettiamola così, però è un accordo ben strutturato, con precisi percorsi di coesione e sinergia. Ma noi abbiamo preso lo statuto dell'ANCI nazionale, c'è un presidente che è Antonio De Caro, c'è un presidente del Consiglio nazionale che era fino a qualche settimana fa Enzo Bianco. Abbiamo mutuato quella impostazione, ognuno ha le sue competenze, noi abbiamo un accordo di carattere politico, una cabina di regia unitaria dei due presidenti che avanzerà le proposte in maniera congiunta insieme all'esecutivo e a tutto il Consiglio regionale. Io non vedo difficoltà, quando ci saranno contrasti e divergenze di opinioni le affronteremo con l'intelligenza con cui vanno affrontate. Lei diceva le polemiche le lasciamo a chi le vuole mettere in piedi? No, io non ho sentito polemiche, parlo sempre in termini ipotetici. Se ci fossero polemiche, noi abbiamo fatto un percorso, è stato trasparente, 3 assemblee con l'unanimità dei presenti, più apertura e più volontà di confronto non credo che sia stato possibile. Grazie. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna.
Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio, da sempre garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. Il dettaglio sul sito spheres.it. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti speciali pericolosi e non pericolosi. Grazie agli impianti innovativi ed al costante sviluppo tecnico recuperiamo oltre il 70% dei rifiuti da noi gestiti. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. La ACIMO, presso la sala della biblioteca di Via Natta, nella zona industriale di Cagliari Elmas, ha organizzato un convegno con numerosi relatori scientifici e di settore, dove si è discusso e presentato il ruolo della Sardegna nel complesso sistema geopolitico del Mediterraneo occidentale. Con le nuove opportunità di rilancio dell'isola, dai freni allo sviluppo di interventi equilibrati, tra le esigenze energetiche, cultura e crescita economica sono stati i principali argomenti di discussione. Buonasera Valerio, buonasera telespettatori di Telesardegna Panorama Sardo. Siamo tornati in questa biblioteca nella zona industriale di Elmas, la biblioteca della ACIMO. Antonio Fadda ci dice ACIMO che cos'è? Associazione Culturale Cittadini del Mondo, diciamo è un'associazione che si occupa di scienze dell'uomo e della società, soprattutto di cultura geografica, che comunque comprende l'universo. La biblioteca è privata e siamo qui perché ci è stata data la possibilità di utilizzare questa struttura. E oggi in particolare voi avete ospitato delle mostre anche dagli auto d'epoca, eventi culturali, ma oggi parleremo di un qualcosa che interessa e deve sempre interessare la nostra isola, la geopolitica, la posizione nel Mediterraneo della nostra Sardegna. Noi abbiamo come ACIMO, faccio una piccola premessa, un progetto decennale che è impostato sul ruolo della Sardegna nel Mediterraneo occidentale. Diciamo che è il bacino di interesse e di competenza della Sardegna. Quest'anno, al di là delle ricerche che noi facciamo soprattutto sulla geografia e sulle mappe antiche, considerando la situazione politica internazionale, soprattutto l'evento dopo quello che è capitato dopo la guerra in Ucraina, il Mediterraneo sembra che abbia riacquistato la sua centralità. Noi siamo centrali, anche se non proprio baricentrici nel Mediterraneo, perché abbiamo deciso di approfondire l'argomento geopolitico e soprattutto della politica dell'energia chiamando due esperti di livello internazionale, perché volevamo capire un punto di vista diverso da quello che noi possiamo avere noi sardi. Il professor Furfari, che viene da Bruxelles, dall'Università Libera di Bruxelles, e Gyula Kusurgai, che è il direttore dell'Istituto Internazionale di Geopolitica di Ginevra. Questo incontro serve non solo per una questione ambientale, una questione
culturale, ma anche perché questi incontri sono importanti perché il pubblico deve venire a conoscenza anche di quello che è il posizionamento della nostra Sardegna. Esattamente, il nostro sforzo è quello di dare una mano per diffondere la consapevolezza sul ruolo che noi dovremmo avere nel Mediterraneo occidentale. In realtà noi siamo sardi, ovviamente di nazionalità italiana, i nostri interessi sono a est, ma sono praticamente soltanto a est, mentre invece abbiamo a ovest tutto il resto del Mediterraneo, c'è la Francia a nord, la Spagna a ovest e giù c'è l'Africa con il Maghreb, con i quali noi dovremo riallacciare rapporti di un certo tipo. Noi curiamo rapporti culturali, abbiamo anche dei partner in Nord Africa, però poi cerchiamo di aprire la strada anche ai nostri amministratori perché diciamo che anche loro aprano la visione della Sardegna verso tutto il complesso del Mediterraneo a 360 gradi. La geopolitica è fondamentale. Professionisti come lei che girano il mondo si rendono conto anche del valore delle regioni e in questo caso come quello della Sardegna. Certamente la Sardegna ha una posizione geografica molto importante e in questa situazione dove abbiamo questa brutta guerra in Europa, l'Europa deve vedere anche la possibilità di aprire di più verso il Mediterraneo. Abbiamo in grandi problemi, per esempio problemi delle migrazioni, e poi sul livello energetico ci sono le possibilità per l'Europa per diversificare nell'importazione dell'energetica. In questo senso il Mediterraneo gioca un ruolo importante. La cultura, l'energia fanno parte dell'ambiente. Tutto il mondo dovrebbe essere unito in questo aspetto. Sì, diciamo, a livello umano possiamo dire che tutti siamo essere uniti, tutti i paesi, però sul livello geopolitico vediamo che gli interessi nazionali, qualche volta le nazioni sono egoisti, giocano un ruolo importante. La geopolitica studia la rivalità degli interessi di vari stati e secondo me è importante anche per la Sardegna perché si può posizionare strategicamente se uno conosce la geopolitica. Quindi, secondo il suo osservatorio la Sardegna è ambita, è voluta, però è gestita in una maniera un po' così? Dico la verità che io non conosco molto bene la politica o l'amministrazione della Sardegna. Diciamo che mi piace molto la Sardegna, terza volta che vengo qua, trovo la gente molto simpatica, c'è un'accoglienza, un'ospitalità, c'è una grande cultura, però a livello amministrativo e politico non sono un esperto di questa regione. E abbiamo raggiunto il professor Accardo che ha aperto i lavori di questo convegno. Professore, il ruolo della Sardegna in questo Mediterraneo che è tanto ambito? Un ruolo importante, senza però attribuire alla Sardegna dei compiti e un'importanza che deve essere contenuta. Il buon Lusso diceva, in un famoso articolo di tanti anni fa, del 50, diceva basta con raccontarci la storia delle virtù ataviche dei sardi, coraggio, realtà, fierezza, eccetera, eccetera, eccetera. Sono tutte balle, diceva Lusso. Non siamo né migliori né peggiori degli altri. La Sardegna ha un ruolo importante, dobbiamo stare attenti quando diciamo che è al centro del Mediterraneo, perché non è al centro del Mediterraneo, è al centro del Mediterraneo occidentale. Al centro del Mediterraneo semmai c'è di più e lo conferma la storia, le vicende, i popoli che l'hanno attraversato alla Sicilia. La Sardegna è importante, la Sardegna deve riconoscersi più importante superando i complessi di superiorità che sono sempre poi in realtà dei complessi di inferiorità, quindi superando questi complessi e giocando nel Mediterraneo con equilibrio, con intelligenza, il ruolo che la posizione attribuisce a quest'isola, senza miti, senza illusioni e con
e con la consapevolezza che siamo molto indietro, e siamo molto indietro anche per la storia recente. Qui ci sono tutta una serie di vicende che non è il caso di richiamare, però è evidente che la Sardegna democratica, la Sardegna dell'autonomia non è nata da una partecipazione impegnativa di carattere generale, popolare di carattere generale. Non c'è stata la resistenza in Sardegna e questo si vede, si avverte, e si avverte anche una certa indolenza, una certa stanchezza e una certa presunzione. Questo è il punto. Dal convegno è emerso che la Sardegna, con i propri beni culturali, con il suo ruolo identitario, ma soprattutto potrebbe essere quel famoso ponte che serve l'isola che non c'è, o meglio, un ponte che unisce poi diversi popoli. Questo non lo so. Posso dirle, se vogliamo fare una battuta, che avremo bisogno di più consapevolezza diffusa, ma questo è un compito di una scuola che è in crisi, non in Sardegna, è in crisi un po' in tutta Europa, in crisi in Italia, in Sardegna, in tutta Europa. E quindi la consapevolezza culturale, che è quella che si richiede, è difficile da costruire. Noi abbiamo purtroppo ostacoli di tanti tipi. L'ostacolo principale è la degenerazione della scuola, la crisi della scuola, una crisi profonda da cui è difficile uscire. È una crisi dell'università, un'università che insegue spesso delle mode passeggere, un'università che confonde la battaglia alle chiusure, al provincialismo, con una internazionalizzazione farlocca, superficiale, tutta chiacchiera. È il trionfo delle chiacchiere, per dirla con un filosofo che era di sostanza, che era Heidegger. Bisogna superare questo. La scuola, la politica, ma se posso fare una battuta, ma abbiamo idea dei limiti che ci vengono da una gestione molte volte burocratica delle sovrintendenze? Ma noi parliamo di cultura, parliamo di difesa del patrimonio artistico, eccetera, eccetera, dopodiché ci troviamo nelle mani di spesso, non sempre, fortunatamente, di funzionari supponenti, presuntuosi, prepotenti, che combinano dei pasticci inenarrabili, e questo bisogna dirlo, e questo c'è a Cagliari, per dire Sardegna, c'è in Italia, ed è difficile uscirne. Però io sono abbastanza pessimista, se posso dire, abbastanza pessimista, non sono ottimista. Non andiamo verso il meglio, andiamo verso una situazione che sarà sempre più critica, sempre più difficile. E questa fola di sperare nelle nuove generazioni, certo, ci saranno loro, noi non ci saremo per motivi evidenti, però non è l'idea di progresso è, devo dire, continuamente sconfessata da quello che vediamo. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna.
Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Non c'è solo il credito bancario. Con i mini bond e le cambiali finanziarie coperti dal fondo di garanzia, i tuoi progetti trovano nuovi investitori che credono in te. Contatta Spheres. Scopri le fette biscottate speciali Cellino. Latte e miele, cioccolafette e fette di bosco. Tutte senza lattosio e in comode monoporzioni da 4 fette. Per una fetta sempre biscottata. Setrand, settore ecologia. Siamo in grado di attivare il servizio di pronto intervento ecologico in caso di emergenza e con potenziale contaminazione delle matrici ambientali. Forti delle nostre competenze e dei nostri mezzi, realizziamo bonifiche di siti inquinati anche da amianto. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Buonasera Valerio, stavolta ci occupiamo di tradizione, quella vera, quella che manda sempre un bel po' di sentimento perché viene dal territorio, dalle storie della famiglia, siamo nel campo dell'enogastronomia, ma soprattutto siamo nel campo del pane. Quindi una cosa che entra in tutte le case, che entra con grande attenzione perché non si possono trascurare i dettagli. E quando alla tradizione si pensa di voler abbinare l'innovazione, si pensa di voler essere sempre attenti alle esigenze del consumatore, garantendo la qualità, si parte dalle Plubone. A Cagliari è una storia che funziona da tanto, ma che è partita da Monastir. Siamo con l'ideatore Raffaele Chicco Pertuti Coccodi. Signor Coccodi, cosa c'è dietro questa bella storia di successo? C'è la storia dell'azienda di famiglia, diciamo. Partiamo da Monastir con un'azienda di panificazione che, come hai detto tu, man mano ci siamo adeguati all'innovazione, non trascurando la tradizione, tenendo sempre le cose più importanti della tradizione, ma seguendo le mode e i tempi moderni di cui oggi abbiamo necessità. Ecco. La qualità che ruolo ha avuto? Lei è figlio di panificatori, i suoi figli la seguono. Qual è stato appunto il ruolo di voler mantenere alto il sapore del pane e di tutti i derivati dai grani, dai cereali? Allora, noi alla produzione agricola ci teniamo tanto, ho dei parenti che hanno aziende agricole, dunque abbiamo cercato di fare anche un po' di filiera con i grani nostri, ma poi alla qualità ci teniamo tantissimo e dunque lavoriamo con lieviti madre, lavoriamo con grani sardi, insomma cerchiamo di tenere altissima la qualità dei nostri prodotti. L'azienda si è evoluta anche grazie ai miei figli e mia moglie che mi hanno seguito in questa idea. Adesso ho 2 ragazzi grandi che seguono l'azienda, sono diventati più bravi di me, dunque il vecchio cercherà di stare dietro le quinte. Insomma. Le Plubone a Cagliari si identifica con Via Giolitti, quindi alle spalle del municipio di Via Sonnino, con Piazza Kennedy, che se non sbaglio è stato il primo vostro germe da panificatori, e poi a Sant'Agilla, vicino al gruppo Unione Sarda, in piazza Unione Sarda. C'è qualcosa in cantiere? State lavorando anche a un'altra possibilità? Diciamo che quest'anno il lavoro ci sta premiando, dunque abbiamo pensato ancora, forse c'è una prossima apertura in vista, per adesso la teniamo un po', però a breve ci sarà una 4ª apertura. Saremo in un posto importante di Cagliari e cercheremo di soddisfare le esigenze sia del rione, dei clienti e di tutti quanti ci seguono da anni. Abbiamo clienti fedelissimi che abbiamo fatto battesimo, cresime, comunioni, matrimoni e tante altre cose, proprio questo ci gratifica tanto. Allora, se dovessimo dire qualche numero, ad esempio quanti quintali di pane commerciate al giorno, quanti ne panificate, quanti dolci, perché la vostra invenzione è stata quella di unire al panificio al bar, il cappuccino e la pizza e il ristorante e il caffè. Quali sono i numeri delle produzioni di Le Plubone? Diciamo che qui forse siamo stati veramente innovativi, perché quando abbiamo aperto il primo punto con bar, ristorazione, panetteria, molti ci dicevano ma sarà difficile alla massaia far convivere le 3 cose, ma noi avevamo un po' girato e avevamo visto che in altri punti d'Italia e d'Europa questi locali mix così andavano molto bene. Dunque abbiamo scommesso sì e siamo riusciti ad avere un bel risultato con un bel successo. Ripeto, la nostra storia parte da Monastir, la prima trasformazione è stata a Piazza Kennedy, un locale piccolino dove abbiamo inserito la pasticceria, la pizzeria, la focacceria che in quel momento era un po' innovativa e adesso con i 3 punti facciamo dei numeri importanti.
Sul pane eravamo abituati a numeri molto più importanti perché avevamo un panificio semi-industriale che però abbiamo abbandonato per la produzione diretta e vendita diretta e dunque i numeri sono calati come produzione di pane, però siamo molto contenti lo stesso. Per farci un'idea? Diciamo che oggi viaggiamo sui 3 punti, sui 3 quintali di pane, eravamo abituati ai 20-30 quintali giornalieri. Quando sfornivate anche, ad esempio, le mense universitarie. Abbiamo servito per tanto tempo le mense universitarie, abbiamo servito la grande distribuzione appena arrivata a Cagliari e poi pian piano abbiamo lasciato in piena accordo anche con i nostri clienti e tuttora siamo in ottimi rapporti anche con quelli. Ecco, prima parlava di scommessa, la più recente è quella di aver creato un orto condiviso in un terreno con tanti amici, no? Che si dedicano a fare, insomma, i giardinieri, gli ortolani, sì, per hobby a Monastir. Ci racconta un pochino? No, è nata un po' così per caso, siamo un gruppo di amici che avevano l'esigenza di dire ma perché non ci recuperiamo delle verdurine fresche fatte da noi? Ci abbiamo provato un primo anno, ci siamo divertiti, abbiamo mangiato cose biologiche buone fatte da noi. Pian piano invece abbiamo pensato, visto che mi davano una mano, che la cosa funzionava, abbiamo fatto un po' anche tutta la verdura per i nostri 3 punti vendita che abbiamo una filiera a chilometro zero, noi andiamo quasi giornalmente, abbiamo l'orto a Monastir visibile, chi si vuole aggregare piacere di venire, abbiamo gli agrumetti che facciamo tutte le spremute, tutte le arance per i nostri 3 punti vendita, insomma, e questo lo facciamo con grande piacere, insomma. Le Plubone è diventata poi famosa non solo per le cerimonie, ma anche per avere nel periodo delle ricorrenze delle produzioni artigianali su dolci che sono molto conosciuti e molto consumati, il panettone e la colomba. Qual è la vostra storia? Beh, la storia del panettone e della colomba parte molto lontano. Quando eravamo a Monastir ci abbiamo provato senza grandi risultati perché non eravamo forse pronti. Ho scommesso portando un tecnologo bravissimo che per quei tempi mi è costato un sacco di soldi, che ci ha dato delle ricette buone, le abbiamo provate, i nostri clienti oramai da decenni sono affezionati, li vendiamo molto bene, speriamo anche quest'anno di iniziare a breve la nostra produzione artigianale. Sono freschissimi con prodotti freschi, insomma, facciamo 6 o 7 tipi di panettoni, questo ci gratifica tanto. Chicco, se lei dovesse invitare un'amica a pranzo, non ha molto tempo per preparare, cosa farebbe uscire dalle cucine? Un primo, un secondo, un dolce? Ma diciamo che su questo noi non abbiamo proprio un piatto di battaglia, però spaziamo su piatti tradizionali oppure su tante altre cose sfiziose che possono essere dalle pizze in vari gusti, alle pinze, oppure piatti preparati sempre in diretta. Ecco. Un primo? Un primo alla fregola ai frutti di mare, i miei chef la cucinano molto bene. E anche i ravioli fatti da loro. Ho dei bravi ragazzi che ci seguono da anni e abbiamo dei ravioli e dei tortelloni che invito gli spettatori a degustarli. Un secondo? Il secondo, noi siamo tradizionalisti, facciamo tante cose anche internazionali e facciamo dal classico maialetto alle fritture, al pesce, insomma, riusciamo a difenderci bene. Ecco. E sabut da brena? Questo è un piatto un po'... adesso non so come ti sia arrivato, però è un piatto che faccio io agli amici, che faccio per festicciole fra di noi e proponendo qualche volta anche ai clienti. È un piatto tradizionale monastirese che faceva mia mamma e l'ho fatto mio, insomma. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano.
È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio. Da sempre, garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirso.it. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMA. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Buonasera Valerio, buonasera telespettatori di Telesardegna, di Panorama Sardo. Questa sera vogliamo portarvi a Salluri perché c'è un evento importante di musica e lo facciamo avendo qui di nuovo presso le nostre telecamere il maestro Simone Pittau. Buonasera a tutti gli amici di Telesardegna. Maestro, ci troviamo qui perché l'Orchestra da Camera della Sardegna farà un tributo a un artista che ha lasciato un segno indelebile nel mondo della musica. Sì, parliamo di un'icona a livello mondiale che porta il nome di Chick Corea, con il quale abbiamo fatto un bellissimo progetto nel 2018, dove lui fu solista, accompagnato dall'Orchestra da Camera della Sardegna, diretti da me, all'interno del Festival Jazz, sempre da me fondato, il Culture Festival, un evento straordinario dove Chick eseguì per la prima volta il concerto di Mozart per pianoforte e orchestra, numero 24, e la Rhapsody in Blue di Gershwin. Mi piace ricordare quel giorno soprattutto perché lui era estasiato. Chick aveva suonato tantissime volte i concerti di Mozart con l'orchestra in tutto il mondo. Ma quel giorno per lui è stato magico. Mi disse: guarda, per la prima volta mi sono sentito libero e felice. Quindi era talmente buono il risultato che ha pensato dice sicuramente possiamo fare il CD di questo album. Quindi per me immaginate cosa poteva essere. Siamo rimasti in contatto, poi purtroppo nel 2021 ci ha lasciato. E io ho pensato che questo progetto fosse partito con lui. Invece 5 mesi fa ricevo la chiamata agli Stati Uniti dal uno dei suoi uomini di fiducia, sì, esattamente il presidente della Chick Corea Production, che mi dice: senti, Chick prima di andarcene ci ha lasciato dei compiti ben precisi, produrre diversi progetti, e uno di questi è il concerto fatto assieme a voi. Quindi sei d'accordo se faremo il CD questo? Sono d'accordo. Quindi è stato un regalo incredibile, ma che ha anche una ciliegina sulla torta. Normalmente nei CD di musica classica non si danno i titoli, soltanto nel pop avviene una cosa del genere, o nel jazz, perché in genere i titoli sono già i brani che vengono registrati. Invece no, lui diede un titolo speciale a questo album, che è Sardinia. Quindi ha fatto un regalo non solo a me, ma a tutta la nostra isola. E questo CD sta girando il mondo praticamente dal 15 settembre, stiamo ricevendo email da ogni parte del mondo, quindi veramente grazie.
Una bella soddisfazione. Questa soddisfazione però nasce anche dal suo impegno che noi abbiamo sempre accompagnato molto volentieri, che è quello di valorizzare la cultura della musica. Di conseguenza, come effetto domino, esce fuori l'ambiente, la regione che ospita. La Sardegna ha sempre questa magia che non è solo nei suoi suoni, ma anche a livello ancestrale, lo possiamo dire. Io ho anch'io un ricordo di quel 2018 nel quale il maestro Cicoria era veramente rapito e continuava a essere stimolato dalla Sardegna. Sì, assolutamente sì. Tra l'altro proprio stasera vedremo un video che mi ha mandato proprio la produzione negli Stati Uniti, non potendo essere qui oggi, e c'è un punto che rimarca proprio questo di noi sardi, dove dice appunto che noi sardi siamo tanto calorosi, amanti della musica, e questo si è sentito la sera. Cioè questo nostro affetto, questo nostro calore l'ha ricevuto e ha fatto un'esecuzione che è questa che vediamo qua dietro di noi. Hello and welcome. My name is Jordan Pincus and I'm the president of Chick Corea Productions. I just wanted to say a few words for this evening and for this record which we're celebrating tonight. And first off, thank you so much to everybody in attendance, to all of the musicians, and especially to Simone for organizing this event, for organizing the Culture Festival that Chick performed at in 2018, and for being a lovely human at every opportunity and a true friend, not just to Chick, but to us at Chick Corea Productions. So thank you, Simone, and thank you to everybody for being there. This performance, which Chick gave in November of 2018 in Sardinia, I had the honor of being there for that performance. And the only way that I can properly describe Chick when he got off stage that night was triumphant. I don't believe I've ever seen him more elated and proud of a performance than he was that night. And he wanted to get to work on it right away to release it as a record so the whole world could hear it. And now we are so honored and so proud to be able to make that goal of his become a reality with the release of Sardinia. And another thing which he had expressed to us at the time, which I know he would want you all to know tonight, is how welcoming and warm the people of Sardinia were, and how much they loved the music, and how evident that was the night that he performed, and just with interacting with everybody. And Simone, your brilliant conducting and the beautiful playing from the Sardinian Chamber Orchestra.
created the perfect environment for him to deliver the performance that he did. And I know that he would not have been able to do that without all of you and without the warmth from the people of Sardinia. So thank you to everybody involved. Thank you to the people of Sardinia. We here at Chick Corea Productions so wish that we could be there with you tonight, but we are there in spirit. Chick's mission was always to keep the music fires burning bright and to inspire the joy of creating in any way that he could. And I know with the program that you are delivering tonight, Vi abbiamo mostrato questa serata qui presso il Teatro Comunale di San Luri, che tra l'altro è il paese natale del maestro Pittau. È stato un percorso straordinario di un gigante della musica internazionale come Chick Corea, che ha lasciato non solo il suo lavoro ma un pensiero, molto di più, un progetto identitario per la Sardegna. Questa sera si è visto negli occhi degli spettatori, e l'avete visto anche voi con Panorama Sardo. E allora non ci resta che salutare il maestro Simone Pittau. Il prossimo progetto? Il prossimo progetto è un progetto jazz a novembre con un premio Oscar, mi permetto di dire l'Ennio Morricone degli Stati Uniti, Dave Grusin, grandissimo compositore, produttore, pianista, che avremo ospite in Sardegna per un concerto fusion con Lee Ritenour alla chitarra, insomma un quartetto tostissimo, ma l'occasione per ringraziare dal vivo un gigante della musica che è appunto Dave Grusin. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio, da sempre garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirso.it. Tutto inizia da un amore. Le farine, i mangimi, la pasta, le fette biscottate, la distribuzione e l'ospitalità. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Setrand, settore ecologia. Grazie agli impianti innovativi e al costante sviluppo tecnico recuperiamo oltre il 70% dei rifiuti da noi gestiti. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Di straordinario profilo, l'evento è stato organizzato
Mentre dal Ministero dell'Industria si annuncia l'autorizzazione all'installazione di impianti per altri 6 giga sul territorio isolano, le regioni sono invase da richieste autorizzative per la realizzazione di grandi impianti a energia rinnovabile ed è opportuno confrontarsi con i vari livelli istituzionali per capire se la normativa è in grado di supportare adeguatamente le comunità isolane. Le nostre amministrazioni possono essere protagoniste delle scelte strategiche in materia energetica per il futuro dei nostri territori. Su questo interrogativo si è svolto a Cagliari un convegno nella Mediateca del Mediterraneo per iniziativa dell'Assessorato regionale dell'Industria. L'incontro di oggi ha l'obiettivo di verificare a che stato sia il dialogo tra il Governo nazionale e le regioni in materia di aree idonee, cioè di individuazione di quei perimetri nei quali le regioni potranno autorizzare gli impianti ad energia rinnovabile. È chiaro ed evidente che l'ultimo periodo ci ha mostrato quanto sia debole la nostra normativa nel tutelare l'interesse delle regioni e soprattutto delle amministrazioni locali, laddove i sindaci non possono essere protagonisti delle scelte strategiche del nostro territorio. Ecco, il confronto di oggi vuole evidenziare questa situazione di difficoltà e cercare di trovare soluzioni insieme al governo nazionale, che evidentemente è chi può modificare la normativa in questa fase, per restituire alle nostre comunità l'opportunità di scegliere cosa fare nel proprio territorio. Io credo che non si possa basare sui rapporti che intercorrono tra l'assessore e il ministro, quanto più sulla volontà del governo nazionale, nel senso più ampio del termine, e quindi del Parlamento, di voler modificare qualcosa che oggi non consente alle regioni di essere davvero protagoniste della transizione energetica. Ai sindaci direi di continuare a battersi come stanno facendo, perché giustamente esprimere la propria voce in un momento in cui nessuno evidentemente si rende conto di quanto sia importante restituire alla comunità protagonismo e centralità nelle scelte strategiche, è opportuno continuare a lavorare in questo modo per far sì che davvero la voce diventi concretezza anche in quello spazio normativo che consentirà realmente alle regioni e ai comuni di poter legiferare. Alberto Urpi, sindaco di San Luri, neopresidente dell'ANCI, e quindi in una posizione che è di grande attenzione a un tema come quello della transizione delle aree idonee. Che tipo di garanzie, di tutele, di salvaguardia state immaginando come comuni verso questo che è un tema delicatissimo? Beh, intanto partiamo dalla criticità. Non è pensabile per noi che i grandi impianti di produzione energetica arrivino nei comuni all'insaputa delle amministrazioni locali e anche all'insaputa della regione. Quindi chiediamo innanzitutto come ANCI che venga cambiato questo decreto, che si rimetta al centro nel processo autorizzativo la regione, ma soprattutto i comuni. Questo è il primo tema. Tra l'altro siamo molto preoccupati perché ci sono 59 gigawatt di richieste di autorizzazione nei nostri territori senza che i comuni o la regione possano decidere nulla. Quindi nelle more dell'individuazione da parte della regione delle aree idonee chiediamo una moratoria, l'abbiamo fatto appunto anche con Emiliano Deiana che segue l'esecutivo, chiediamo una moratoria per fermare, giocare a bocce ferme, passatemi la metafora, per far sì che arrivi questo decreto ministeriale sull'energia e che la regione, d'accordo con i comuni, individui le aree idonee dove installare queste pale eoliche, il fotovoltaico e le fonti di produzione energetica, ma mettendo al centro del processo autorizzativo i comuni. Allora, i comuni al centro del progetto autorizzativo, perché adesso accade che se uno cambia la pittura del prospetto della propria casa il sindaco deve dare un parere, se gli piazzano 50 pale alte 200 metri non viene coinvolto, quindi questo è il primo problema. Dal punto di vista tecnico intanto ci si può anche chiedere, stanno arrivando le elezioni regionali, può essere un vantaggio, si può fare più in fretta, si possono cogliere spunti interessanti, oppure c'è il rischio che si aspetti la successiva amministrazione? Noi crediamo di no, non abbiamo avuto questa impressione, anche perché l'assessorato all'industria, l'ambiente e i due assessori sono sempre dimostrati dalla parte dei comuni, quindi non abbiamo paura del tema delle elezioni regionali, anzi crediamo che sia un valore, che sia un momento in cui si possa discutere anche di più. E ribadisco il fatto che verso l'ANCI gli assessori e gli assessorati menzionati hanno sempre avuto un'attenzione, quindi confidiamo che anche il Consiglio regionale oggi faccia una legge di moratoria per
per fermare queste richieste di autorizzazioni che sono davvero esagerate per il territorio sardo, e che poi all'individuazione delle aree idonee allora si possa riprendere il discorso. Alla Marmilla, ai primi cittadini della sua area e di San Luri, cosa dice il presidente dell'ANCI? Dico di avere fiducia nei sindaci, nei loro sindaci, quindi nell'associazione che li rappresenta nell'ANCI, perché noi stiamo facendo solo i loro interessi, gli interessi delle nostre comunità, sia sulla questione energetica, sulla produzione di rinnovabile, che è fondamentale, ma anche contro la speculazione energetica. Il deputato Mauro Del Barba cosa dice alla Sardegna? Che messaggio porta ai sindaci, alle municipalità? Intanto che in momenti come questi è giusto rivendicare un proprio ruolo, in quanto la necessità di una strategia nazionale aveva sì indotto il governo nazionale a prendere delle decisioni centralizzate, ma poi come sempre è inutile centralizzare se questo determina la perdita del controllo, e lo vediamo con i ritardi sul decreto e lo vediamo con le giuste preoccupazioni su quelli che possono essere gli impatti ambientali, ma non solo, anche le ricadute economiche sul territorio. Come sempre a noi italiani, quando viene una buona idea, cioè immaginare un traguardo positivo degli obiettivi di sviluppo e di sostenibilità, poi manchiamo nella realizzazione. Io sono qui per sottolineare come la Regione Sardegna faccia bene a rivendicare un proprio ruolo a tutela del suo paesaggio, ma soprattutto a tutela di uno sviluppo economico che veda le proprie imprese e le proprie comunità protagoniste. Cioè non possiamo rendere la Sardegna un suolo su cui appoggiare interessi altri, sebbene di natura nazionale, ma soprattutto interessi economici di altri. L'ANCI, l'Associazione dei Comuni, con il presidente Alberto Urpi, ha sottolineato che oggi succede questa bizzarria: un sindaco viene chiamato e deve dare un parere vincolante su quella che è la modifica del prospetto di una finestra di un'abitazione, e invece non gioca una partita che può riguardare l'installazione di sistemi legati alle energie rinnovabili, pale eoliche, tappeti di pannelli fotovoltaici. Questa situazione a Roma come pensate di affrontarla? Intanto io dall'opposizione quello che cerco di fare è mettere in evidenza il grande imbarazzo, le contraddizioni, direi la schizofrenia di questa maggioranza, che non è in grado di portare a termine una decisione che poteva anche essere legittima, perché in alcuni casi, anche se l'energia è materia concorrente, laddove c'è un piano molto chiaro, un interesse nazionale e territoriale, si può anche esercitare un ruolo centrale, ma se questo porta nella palude e porta a continue proposte schizofreniche tra loro, allora noi come opposizione innanzitutto dobbiamo sottolineare questa incertezza e questo balletto del governo. Al punto in cui siamo arrivati, l'incertezza denota che a livello centrale non si è in grado di prendere decisioni né nella salvaguardia dell'interesse nazionale, né tantomeno di quello locale, e quindi l'unica soluzione è mettere di nuovo al centro le valutazioni della regione e degli amministratori locali. Francesco Lippi, amministratore unico di Carbosulcis, quindi una realtà storica che tutti i sardi conoscono. In un tema così delicato come la transizione energetica, come le rinnovabili, come e quali siano i luoghi dove le pale eoliche, i tappeti di pannelli elettrovoltaici verranno sistemati, qual è la posizione di Carbosulcis? La posizione di Carbosulcis paradossalmente in questo momento è quella di poter diventare da freno dello sviluppo per tanti anni a una leva e un motore invece di grande accelerazione, soprattutto sul territorio, nel tema della transizione energetica. Noi stiamo concludendo la fase di chiusura dell'attività mineraria, che ha portato appunto all'esistenza di quella miniera per decenni, ma ha portato anche investimenti importantissimi che sono stati sostenuti per la creazione di un'infrastruttura gigantesca che oggi può essere messa a patrimonio proprio di una politica di transizione energetica regionale. In questo senso noi abbiamo ipotizzato con i vertici della regione la realizzazione di un hub energetico che possa vedere sia la produzione da fonti rinnovabili. Abbiamo già ottenuto in tal senso una prima autorizzazione amministrativa per 10 megawatt e siamo pronti a presentare la domanda per gli ulteriori 15. E poi ci sarebbe una parte anche di fotovoltaico
sul quale poi andremo a vedere e a dibattere se ci saranno ancora o meno le condizioni in quell'area lì, stante anche l'elevato numero di pale eoliche presenti sul territorio della centrale Enel. Ecco, adesso il tema delle aree idonee con questo decreto del governo sino a che punto vi riguarda e in che modo vi proponete di analizzarlo e di renderlo efficace? Beh, noi siamo assolutamente fuori, intanto perché siamo all'interno di un'area industriale e poi perché comunque sia abbiamo una prescrizione molto rigida da parte della Comunità Europea che all'atto della sottoscrizione degli accordi per il piano di chiusura dell'attività mineraria ha chiesto a Regione e al governo italiano che venissero compensate in una certa qual maniera tutte queste attività di emissioni di CO2 negli anni con appunto la realizzazione di un parco eolico e fotovoltaico. Ma credo che l'elemento di grandissima novità che noi stiamo cercando di portare avanti proprio con l'utilizzo dell'infrastruttura sotterranea è quella degli accumuli. La partita del domani credo che si giocherà prevalentemente lì, cioè non è più tanto un problema di produzione di nuova energia da fonte rinnovabile, stante anche quella che è la situazione che leggiamo sui giornali, quindi c'è un'abbondanza sia di produzione oggi ma anche, come dire, di richieste. Il vero tema è quello degli accumuli, quindi poter creare condizioni di non dispersione dell'energia prodotta e di riutilizzo nelle ore in cui ce n'è bisogno. Su questo noi abbiamo stretto una partnership con un gruppo molto importante a livello internazionale, per non dire mondiale, del quale non posso aggiungere molto perché purtroppo sono quotati in borsa e quindi devo stare, come dire, molto attento a quello che si dice, ma stiamo, come dire, con loro facendo un ragionamento in termini di ipotesi di prototipazione, niente di più per il momento, e poi se ci saranno le condizioni allora faremo in modo, attraverso un bando internazionale, di cercare partner sul mercato per portare avanti anche questa iniziativa. Claudio Azzoli, Presidente di Lega Coop, qual è il vostro pensiero su questa fase delicata, su un tema altrettanto delicato? Qual è la transizione, il ruolo della Regione, gli spazi, il dibattito con il governo centrale? La nostra posizione è quella che si lavori a che sia una transizione che porti da una situazione di fatto, quella che abbiamo, a una situazione migliore, che tutti i soggetti vengano portati ad un tavolo, a una discussione, a una programmazione comune, che oltre alla transizione energetica per dare risposta dal punto di vista ambientale ci sia anche una risposta dal punto di vista economico e sociale per questa terra e per questo popolo sardo. Lei a nome della Lega Coop è preoccupato e lievemente ottimista, qual è la sensazione? Noi siamo fortemente impegnati per la costruzione delle grandi comunità energetiche, vogliamo che non siano in secondo piano rispetto al resto degli impianti, perché riteniamo che siano le risposte appunto realmente sostenibili per dare posti di lavoro, redistribuire la ricchezza fra la popolazione e utilizzare appunto le energie anche per far crescere questa società sarda. La Regione, il governo centrale è un tema delicato, attuale, molto combattuto, quindi al centro dei confronti su più tavoli per quello che è il futuro della transizione energetica, un futuro che però è alle porte, che più lo immaginiamo distante più si avvicina. L'assessore all'ambiente della Regione Sardegna, Marco Porco, qual è la sua sensazione, Assessore? La mia sensazione è che finalmente il governo ha trasmesso alla conferenza delle regioni la bozza sul decreto delle aree idonee, che consentirà quindi, dopo un ampio dibattito insieme alle commissioni competenti, di poter arrivare a un testo definitivo che a sua volta consentirà alle regioni di pianificare i propri territori alla transizione energetica, che entro il 2030, come sapete, ci vede dover raggiungere obiettivi specifici imposti anche dal meccanismo europeo. Fino ad oggi i governi che sono preceduti non erano riusciti in questo lavoro. È importante quindi che la bozza del decreto sia finalmente arrivata, perché è un presupposto necessario proprio per capire dove e come partire per le rinnovabili. È importante per la Regione, sarà importante studiare con i territori quelli che sono gli impatti e quindi capire da dove iniziare e soprattutto quali sono i territori a miglior vocazione per l'installazione di certi impianti, evitando di intaccare patrimonio agricolo e culturale che per la Sardegna è particolarmente importante. Ecco, i tempi oltre al 2030, che è appunto uno step di carattere continentale stabilito dall'Unione Europea, i tempi invece nostri, se lei dovesse raccontarli a un sindaco, a un amministratore locale, cosa potrebbe dirle?
Ma io direi che se entro il prossimo mese il decreto verrà firmato definitivamente, da quel momento scatteranno i 6 mesi per la pianificazione che sono previsti a sua volta dalla norma che autorizza i criteri sulle aree idonee, per cui è un tema urgente, dobbiamo anche farlo quanto prima per evitare appunto la proliferazione di domande e progetti che naturalmente intasano anche il mio assessorato, per i quali siamo chiamati a delle valutazioni sia a livello regionale che a livello nazionale. Ecco, il suo assessorato, quindi l'ambiente, quindi una delle cose più belle del pianeta Terra sostanzialmente. Questo congresso è stato curato dall'assessorato all'industria, ma lei è straordinario partner. In che modo si può davvero dare un messaggio ai cittadini che possa essere di buoni auspici e concretezza al tempo stesso? Ma noi dobbiamo capire che la transizione energetica è necessaria anche a tutela e salvaguardia dell'ambiente. È chiaro che però il limite tra la tutela e il danno ambientale per l'installazione di certi impianti è veramente sottile e quindi spetterà tra tecnici e comunità locali capire quelle che sono le reali esigenze. In alcuni territori è certamente possibile fare determinate installazioni e in altre no, per cui anche i sindaci ci faranno avere le loro opinioni. Già io so che qualche comunità è favorevole, del resto qualche impianto in Sardegna c'è già ed è stato fatto in totale accordo con le realtà territoriali. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Ogni giorno selezioniamo con cura il nostro raccolto. Il meglio del territorio, da sempre garanzia di qualità. Ma è proprio quando le luci si accendono e il mercato si anima che tutto prende vita. Dalla terra alla tavola in meno di 12 ore. Frutta e verdura dal sapore autentico, come in un mosaico di freschezza e genuinità. E per chi apprezza i sapori esotici, un'ampia scelta di frutti tropicali selezionati. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. Il dettaglio sul sito spheres.it. Tutto inizia da un amore. Le farine, i mangimi, la pasta, le fette biscottate, la distribuzione e l'ospitalità. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Setrand, settore ecologia. Forti delle nostre competenze e dei nostri mezzi, realizziamo bonifiche di siti inquinati anche da amianto. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMA. Dal 1979 al servizio dell'ambiente. E anche oggi siamo in chiusura di trasmissione, come sempre facciamo. Nell'ultima parte del programma parliamo di economia, tema che abbiamo affrontato 3 settimane fa col presidente di Confindustria, poi con il consorzio di garanzia Fidi del terziario Cofimer e quindi la scorsa settimana con l'editore della Nuova Sardegna. Oggi l'appuntamento è nella sede di Finsardegna, un consorzio di garanzia Fidi legato storicamente al mondo dell'artigianato,
e direi di partire con il direttore regionale Ciro Rubiu parlando di quanto ha scritto e riportato la Nuova Sardegna la scorsa settimana. In Sardegna c'è un crollo nel settore economico, soprattutto in quello del terziario che riguarda la parte commerciale, del 28%. Sì, purtroppo questa è una novità di questi giorni, di un segnale molto negativo, è una conferma di quella che è la sensazione che abbiamo noi nell'affrontare sul territorio quotidianamente le problematiche delle imprese. Il settore del terziario ha avuto un calo del 28%, dettato chiaramente da una crisi che è legata a più fattori, essenzialmente sia da una parte il costo del denaro, che sta diventando veramente insostenibile per tutte le imprese, e anche il rialzo dei prezzi, che allo stesso tempo, soprattutto per l'attività del commercio, ha influito notevolmente sull'attività. Il lavoro che è stato fatto chiaramente nel settore turistico non compensa assolutamente questa crisi. Il 28% è una cifra molto importante, soprattutto perché le premesse sono per un peggioramento ulteriore di questi dati. Andiamo per ordine. 2022, l'anno vero dopo la pandemia, c'è stata una crescita che a livello nazionale ci ha fatto segnalare come la nazione europea che è andata meglio. Ma poi che cosa è successo? È successo che i nodi sono arrivati al pettine, nel senso che tutte le attività di facilitazione nell'accesso al credito erogate negli anni precedenti, negli anni Covid, alla fine hanno portato per le imprese un indebitamento rilevante. Lo sviluppo economico, che poi non ha riguardato tutti i settori, ma solo alcuni settori chiaramente della nostra economia, ha iniziato a risentire dell'esposizione debitoria, per cui le imprese hanno iniziato ad avere difficoltà nella restituzione dei finanziamenti ottenuti alle banche, hanno fatto fatica e fanno ancora più fatica oggi nel chiedere nuove forme di finanziamento, e quindi gli investimenti che sulla carta dovevano essere rilanciati dalla ripresa economica del 2022 si sono sostanzialmente interrotti. Noi abbiamo parlato di terziario nel suo complesso. Voi avete la possibilità di avere un focus particolareggiato su quello dell'artigianato. C'è una differenziazione rispetto al terziario commerciale? Sì, sia per la storia del mondo artigiano rispetto a quello del commercio, ma anche per le modalità operative di questo settore. È chiaro che mentre nel commercio si fa spesso riferimento anche ai fallimenti delle imprese che chiudono in maniera netta, creando anche grandi difficoltà, l'artigiano storicamente è un'attività imprenditoriale che raramente arriva al fallimento. Si tende magari a liquidare l'azienda, a chiuderla con attenzione, magari riducendo il numero del personale, cioè cercando di riqualificare per quanto possibile la professionalità dell'operatore. Quindi da questo punto di vista è sicuramente più resiliente rispetto all'attività commerciale, e questo è uno dei vantaggi del settore tradizionale. Peccato che tutto quello che gira intorno al settore dell'artigianato in questo momento è assolutamente bloccato. Sicuramente tra 21 e 22 l'artigianato, per quel che riguarda uno dei suoi settori trainanti, quello delle costruzioni, si è avvantaggiata del super bonus. Questo ci sono illusi tutti, compresi le imprese ovviamente del settore, sulla ripresa del settore fondamentale dell'economia artigiana, quello delle costruzioni. La botta del super bonus, delle difficoltà nel cedere i crediti, sta portando anche lì, anche questa è una conseguenza del discorso che facevamo prima, nel momento in cui si fanno delle scelte economiche importanti, però dietro queste scelte economiche non ci sono i paracadute cosiddetti per cercare di aiutare le imprese quando si trovano in difficoltà, questi sono i risultati. Noi abbiamo serie difficoltà per molte imprese che rischiano veramente la chiusura, perché l'esposizione debitoria nei confronti del credito del super bonus diventa rilevante. Sto parlando per molte imprese anche di milioni di euro. Qual è il vostro ruolo oggi? Il ruolo dei confidi, come ho detto in tempi non sospetti, più di 2 anni fa, è destinato a terminare secondo noi, perché la garanzia privata ormai è stata assolutamente superata dalla garanzia pubblica, del Fondo Centrale di Garanzia ex legge 662 del 96. Quindi diciamo è chiaro che la banca ha più convenienza di utilizzare la garanzia pubblica, è meno onerosa, più semplice da gestire e più garantita, nel senso che è lo Stato che poi provvede in eventuali difficoltà a ripianare la banca. C'è da dire che però il Confidi ha una professionalità, una competenza, una storicità che negli anni avrebbe potuto comunque aiutare le imprese nel rapporto con le banche, ma soprattutto anche con gli enti pubblici. Qual è stato il vostro rapporto negli ultimi anni con la Regione?
La Regione è assolutamente negativo, cioè nel senso che non si è fatto nulla per il sistema. Noi abbiamo più volte chiesto di cambiare sia la normativa che gestisce le forme di erogazione dei finanziamenti ai confidi, sia le modalità operative per la gestione dei fondi che spettano alle imprese. Cioè una nostra vecchia battaglia è quella di far svolgere ai confidi un ruolo di intermediari nella gestione dei fondi pubblici tra la banca e l'impresa. Non intermediari nel senso stretto, non potendolo fare in quanto confidi minori, però in termini di competenze saremo probabilmente le entità più idonee per aiutare la Regione a fare una sorta di valutazione della qualità delle imprese in grado di beneficiare dei contributi pubblici. Un anno fa, dottor Rubio, lei mi aveva fatto anche una cifra, mi aveva dato dei numeri, con 50 milioni indirizzati al nostro mondo potremo riaprire il discorso con l'impresa sarda. Sì, perché è una cifra importante, sto parlando dei confidi minori essenzialmente, quindi confidi come il nostro. Avremmo potuto fare un discorso chiaramente diverso con le banche per coprire quel range di garanzia che esula dall'attività diretta del fondo centrale e quindi riuscire a coprire integralmente il credito del cliente, il debito del cliente nei confronti della banca. Quindi questa potrebbe essere un'opportunità. Ovviamente si tratta di risorse importanti, ma solo in quel caso la garanzia di un confido minore avrebbe potuto avere una valenza per la banca. Il ruolo dello Stato è stato determinante, ha acquisito gran parte del vostro lavoro. Sì. Lo Stato praticamente sta assorbendo, la garanzia statale sta assorbendo sostanzialmente il 90% dell'attività dei confidi. Per i confidi minori diciamo, si arriverà nel giro di pochi anni al 100%. È chiaro che di fronte a una convenzione che sulla carta è ancora valida ma rimane virtuale, nell'utilizzo la banca ha la convenienza di utilizzare questo sistema. Una importante ripeto, novità poteva essere quella di ridurre l'utilizzo delle garanzie statali a certe condizioni. Sulla carta il progetto è stato portato avanti, ma nella realtà diciamo, non si è mai manifestato. Ci avviamo alla conclusione. Che impatto ha avuto la crescita vertiginosa dei tassi scelta dalla BCE? È stato il colpo di grazia diciamo, per il nostro sistema che, ripeto, aveva già da sopportare l'esposizione finanziaria nei confronti delle banche rilevante nel periodo pre e post Covid. Ma chiaramente la salita dei tassi con questo livello esponenziale ha chiuso in questo periodo assolutamente la disponibilità delle banche a concedere nuovo credito e ha reso quasi impossibile per gli imprenditori che sono già esposti col sistema bancario far fronte alle rate che in molti casi hanno un aumento mensile, giusto per dare una cifra indicativa, di 1.000-1.200 euro al mese in più. Ma perché c'è questa bassa disponibilità degli istituti di credito a erogare fondi? Perché in questo momento la banca l'erogare credito non guadagna granché. Ha solo un'esposizione perché gli accantonamenti che le banche devono far fronte sono importanti, la regolamentazione del credito è molto onerosa per la banca e quindi la banca probabilmente investe in fondi, investe in altre operazioni, con altre opportunità per fare business. L'erogazione del credito può essere interessante per la banca, probabilmente per le grosse imprese, ma per le piccole imprese artigiane e le imprese del commercio secondo noi la banca non le ritiene appetibili. Quindi in presenza di una garanzia rilevante le concede ugualmente, altrimenti... Vediamo di chiudere con una positività, se ci riusciamo. Fino adesso nella nostra chiacchierata è emerso il particolare della resilienza del settore artigiano rispetto agli altri. Troviamo un'altra nota positiva. La positiva è che esiste ancora la 949, una legge abbandonata per tanti anni, rilanciata qualche anno fa, anche con l'intervento della Regione, forse è stata una delle cose più interessanti che è stata portata avanti, e allo stesso tempo bloccata di nuovo, sempre da una regolamentazione regionale farraginosa che l'ha resa quasi inutilizzata in questo momento. Il rilancio della 949 per il settore artigiano, ma anche per il commercio, anche perché è prevista la quota per il commercio, sarebbe una carta importante da lanciare, ovviamente con le opportune correzioni sulla base anche dell'esperienza di questi ultimi 2 anni. Era gestita da Artigiancassa.
è ancora gestita Artigianacassa, che fino a quest'anno è il bando nella gestione del fondo, però il problema sono due. I problemi sono due. Uno, la quantificazione delle risorse che la Regione mette a disposizione annualmente per l'artigianato e per il commercio. L'altro è la gestione della ammissibilità delle imprese, che viene utilizzata spesso con il sistema cosiddetto del click day, assolutamente inadeguato per le modalità operative delle imprese artigiane e delle imprese commerciali. Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Richiedi al tuo negoziante di fiducia i prodotti del mercato agroalimentare della Sardegna. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna.